Salve amici di YouTube, oggi in questo nuovo video vediamo JDownloader, come installarlo tramite terminale. Allora, apriamo il terminale, possiamo sia aprirlo tramite la dash oppure con la scorciatoia CTRL, ALT e T e si apre. Quando siamo in terminale, digitiamo sudo spazio add trattino apt trattino repository dpa punti gday team slash JDownloader. Ok, diamo la password. Ok, ora ci dice di premere enter. Premiamo enter, attendiamo. Ok, appena finito questo facciamo sudo apt trattino get update. Attendiamo che, come dire, che finisca l'update, quindi l'aggiornamento. Ok, fatto. E ora scriviamo sudo apt-get install JDownloader. Ok, è necessario, vabbè, digitiamo sì, cioè quindi la S, poi invio e attendiamo che finisca di installare. Processo un po' lungo, ma funziona perché l'ho già installato una volta, quindi va una bomba. Ok, tra un po' è finita l'installazione. Ecco qua, ecco, ora sta aggiornando, sembra, sì. Qua metto pausa e appena finito ci rivediamo appena finito. Ok, adesso 99%, quindi fra un po' dovrebbe eccolo qua. Finire, stavo dicendo. Eccolo qua. Allora, scegliamo la nostra lingua. Ad esempio, io metto italiano. Gli date la cartella, quindi home htm.jdownloader.download. Quindi andiamo ok. Andiamo ok, e si dovrebbe aprire, eccolo qua. Oh, sì. Ora sì, in automatico si apre la pagina di JDownloader, la chiudiamo, facciamo un verifica aggiornamenti, vediamo se è disponibile qualche aggiornamento. Andiamo a cancel, sembra di no. Allora, ora
Cosa volevo dire? Ah, se andate e si metterà qua, poi dopo possiamo anche esci. Ok. Ricordo che i codici per installarlo lo troverete anche in descrizione. Se vi sono stato aiuto, mettete un mi piace, altrimenti non fa nulla. Ci vediamo al prossimo tutorial. Ciao a tutti.